Pronto? La più bella sei tu Chi parla? Il tuo nome è Lili Sì, sono Lili Spettinata così Come dici scusa? Tu mi piaci di più Ma chi a che parla? Sei tu Gianni? Oh no No, e allora chi sei? Giuseppe? Non cambiare anche tu Nemmeno Giuseppe ora chiede... Antonio! Non tagliarti i capelli Ma che cosa dici scusa? Non truccarti di più Tesoro, guarda, non ho capito nemmeno una parola Ti dispiace di ripetere, per favore, perché sono... Ah, si è guastato il telefono, sono più bello Pronto? Signorina? Pronto? Hai deciso così Io non ho deciso ancora niente Di vestirti di rosso Ma io mi vesto come mi pare Di chiamarti Gigi Ah, chi è che ti ha raccontato questa sciocchezza? Vivi così Come sarebbe a dire? Tra boutique e caffè Caffè figuri ti fa diventare così nervosi Mangi roast beef Beh, lo odio Bevi solo frappè Ma naturalmente Ma perché? Perché mi piace Oh no! Figurati se una volta tu mi dici di sì Resta sempre così Ma caro, sono in pigiama Col musetto pulito Ah, mi conosci bene Col tuo nome Vivi Meno male, non più Gigi La più bella sei tu Oh grazie caro Spettinata così Oh ma che simpatico di uno Buonanotte Vivi Buonanotte amore Ci telefoniamo domani eh? Tua, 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 tua Ciao